Alessio Lattuca, Movimento per la Sostenibilità Ambientale. Parliamo di questa assemblea che si è svolta qualche giorno fa per discutere di questo ricorso che andrete a fare. Vabbè, abbiamo affrontato ulteriormente questo tema. Il giorno 20 dobbiamo presentare ricorso contro il diniego del TAR del Lazio, immotivato, senza alcuna giustificazione. E continuiamo a discutere del perché, per esempio, un tema così significativo per lo sviluppo della città e del territorio complessivamente, non solo della città di Agrigento, ma hanno la questione a che fare con Palma Montechiaro, con Favara, Realmonte, Palma di Siculiana, Montallegro, perché tutto il territorio, nell'eventualità di questa disgrazia che possa arrivare sulla città, le minacce sono tutte in corso, ne avrebbe ricadute negative, compreso l'area SIC della Scala dei Turchi. Allora dicevo, è possibile mai che un problema così incisivo non sia stato posto al centro del programma Agrigento Capitale della Cultura? Tenete conto di una cosa, che il movimento che da anni si batte per tutelare la città e quindi è sul campo senza altri interessi se non quelli dello sviluppo sociale ed economico del territorio, non sia stato nemmeno invitato nel partenariato che ha definito questo ambizioso programma che ha portato al riconoscimento di Agrigento Città della Cultura, che ha oggi, secondo me, un effetto boomerang. Perché se tu non sei preparato le cose non le fai se hai programmato bene, se ci sono le condizioni. La città è irraggiungibile. I ragazzi scappano dalla città, una città al disastro, ha la pretesa di essere città della cultura, una città diciamo, che emerge come città dell'incultura perché non si legge in città. Nella statistica nazionale è l'ultima città che legge d'Italia. Per cui voglio dire, mi sembra doveroso che i cittadini, quelli che non hanno rappresentanza e sono tanti, quelli che non vanno a votare, cominciano a interrogarsi sul perché, diciamo, questo fenomeno che riguarda il rigassificatore in uno dei luoghi più belli della città e il metanodotto che dovrebbe attraversare la Valle dei Templi, che ha già per legge il preordinato vincolo all'esproprio, per cui si stanno già preparando per espropriare i terreni dove deve passare il metanodotto a ridosso di Colimbetra. E come mai non si chiedono perché accade un fatto del genere? Chi l'ha voluto? Chi non ha reagito? I politici cosa hanno fatto oggi? Noi adesso registriamo la partecipazione attiva del PD, che ha dichiarato ufficialmente di essere con noi e contro il rigassificatore, a cui diciamo 5 Stelle era già presente, Ida Carmina è pure socia del movimento. Perché la città non comincia a interrogarsi sulle ragioni che hanno prima spinto taluni soggetti a pensare di piazzare un impianto così pericoloso in un luogo sublime, e poi perché gli altri non abbiano reagito?